Non siamo pronti per la guerra, ma siamo pronti per tagliare il prato. Solo operazioni di pace su questo canale e oggi vi presento questo strumento che secondo me è degno di attenzione perché è davvero innovativo e particolare e mi ha incuriosito molto e ci tengo a testarlo, il Limov One Plus. Come possiamo vedere, la prima cosa che balza agli occhi è che è un robot cingolato, è un robot tagliaerba, un robot estremamente professionale, solido, per grandi superfici, quindi vi dico subito, non è per il giardinetto di casa, ma è per proprietà molto ampie e anche con superfici molto difficoltose. Qui abbiamo un esempio di proprietà perfetta per il Limov perché è molto ampia, molto complessa perché ci sono diverse zone di giardino separate e soprattutto abbiamo zone parecchio ripide e quindi un qualsiasi robot generico da taglio prato avrebbe delle difficoltà. Sono convinto che questo qui invece si troverà nel suo mondo, ma prima di andarlo a vedere a livello di programmazione e di applicazione facciamo una carrellata delle caratteristiche tecniche molto interessanti di questo robot carro armato. Partiamo col dire che questo robot è decisamente solido e anche pesante perché pesa più di 30 kg e non è un robot plasticoso, ha una scocca in alluminio, è per l'appunto estremamente solido, un prodotto destinato a durare, devo dire davvero costruito molto bene, ogni singolo dettaglio è ben curato e adesso li andremo a vedere proprio più da vicino. A partire per esempio dalle due maniglie laterali per spostarlo, grazie a questa ergonomia, nonostante il peso comunque elevato, riusciamo a muoverlo all'occorrenza. Cingoli che ci permettono di superare pendenze oltre 45 gradi, 100% di pendenza e ostacoli di 70 mm di altezza. È in grado di superare cordoli, di arrampicarsi su pendii estremamente ripidi. Qui sotto possiamo vedere che se lo ribaltiamo non abbiamo le classiche lamettine dei robot tagliaerba più da giardino, più semplice diciamo, ma abbiamo due lame robuste che creano sostanzialmente un vortice di aria che serve per tirar su l'erba nel caso fosse schiacciata e consentendone quindi un taglio molto preciso. Grazie a queste lame siamo in grado di tagliare tipi di erba anche decisamente più spessi rispetto alla classica erba da giardino, ma quindi tipi di erbe molto più rustiche. Questa è una sorta di benna che si può anche alzare tramite l'applicazione e può regolare l'altezza di taglio. Non avremo ovviamente problemi anche nel caso ci fosse qualche rametto, per esempio passando sotto a degli alberi come in questo contesto. Vedrete che qui il giardino è davvero molto complicato, come vi dicevo, anche se prende sotto qualche rametto sicuramente non si incepperà perché le lame sono lame vere. Abbiamo tanta tecnologia e tanti sensori, 5 sensori ultrasonici, 2 sensori Hall e qui davanti doppia videocamera con intelligenza artificiale per il rilevamento degli ostacoli. Quindi lui quando va a tagliare il prato è in grado di riconoscere vari tipi di oggetto e di evitarli, cercando appunto di evitare di fare danni a cose e anche animali, perché per esempio in questo giardino ci sono molti cani ed è in grado di riconoscere i soggetti e in caso di emergenza fermarsi e schivarli. Questo è un sistema sempre in aggiornamento tramite l'applicazione e poi la precisione di perimetro di taglio viene data dall'antenna RTK che comunica col robot, che rileva il segnale satellitare e che permette una precisione di taglio al millimetro. Ovviamente è certificato IPX6, quindi può essere lasciato fuori all'aperto, alle intemperie, sotto la pioggia. Il mio consiglio è quello di comunque creargli una casetta perché cerchiamo di trattarlo bene, dato che è un prodotto che comunque costa parecchi soldini in quanto strumento professionale. Un'altra cosa che lo contraddistingue dagli altri comuni robot tagliaerba è la batteria. Qua dietro ha un alloggio che ospita una batteria litio ferro fosfato. Questa è la prima volta che mi capita di trovarla su
questo tipo di robot, la batteria litio-ferrofosfato è la migliore batteria che possa esserci in commercio al momento per quanto riguarda la longevità. Sono batterie garantite oltre i 2000 cicli di carica-scarica completa, quindi ci garantisce che con questa batteria, che comunque è estraibile e sostituibile, questo robot possa andare con tagli giornalieri avanti per una decina di anni, per poi perdere un po' di autonomia. Comunque la batteria funzionerà ancora, ma perderà semplicemente un po' di autonomia. Ma devo dire molto interessante anche la possibilità di poterla estrarre e sostituire facilmente. Ma adesso passiamo alla parte pratica, cerchiamo di far andare il robot, di fare i primi tagli. L'installazione avviene in pochissimi minuti. Questa è l'antenna RTK, si installa con questo palo che si infila nel terreno, oppure c'è anche un supporto per installarla a muro se preferiamo. Deve avere una visuale aperta perché deve ricevere segnale satellitare e questa ci garantisce la precisione al centimetro per il taglio del prato. Questa è la base di ricarica, il punto di rientro del robot dove andrà a ricaricarsi alla fine dei tagli. Questo robot è in grado di tagliare superfici estremamente ampie, si parla di oltre 40.000 metri quadrati mappabili, quindi stiamo parlando di cose davvero pazzesche, ed è in grado, secondo il produttore, di coprire aree di 7.000 metri quadrati al giorno. Stiamo parlando di superfici davvero molto vaste. Questo è un giardino molto ampio, sconnesso perché è decisamente collinare, con zone difficili, separate, quindi va programmato bene, con tanti ostacoli. Vi faccio vedere una vista aerea per rendervi conto di che tipo di proprietà si tratta. È la proprietà ideale per lui, ma è anche relativamente piccola considerando il suo potenziale di taglio in termini di metri quadrati, perché può tagliare superfici incredibilmente molto più grandi rispetto a questa, quindi anche qua è sottodimensionato in un certo senso, però è il robot ideale per questo tipo di giardino. Vi mostro perché questo giardino è il giardino adatto all'Aimov, perché come vi dicevo, vedete qui strettoia, entra qui, tanti ostacoli, casetta, giochi per bambini, piscina, tanti alberi, qui come vedete inclinazioni differenti del pendio, di là scende bello ripido, tanti alberi, quindi qui sotto sicuramente rametti, guardate qui, pendio molto ripido, da superare, tante piante che creano ostacolo, fiori, altri alberi, muretti, e poi un'antipatica striscia di giardino che è dall'altra parte. Vedete qui questa striscia sottile completamente separata e indipendente. Ok, andiamo a creare la prima mappa. Quindi abbiamo installato la base, l'antenna RTK, adesso andiamo a fare la mappatura di questo giardino che vi dicevo abbastanza complesso e ha due zone separate che poi andremo ad unire da un corridoio. Quindi questo è il giardino perfetto per metterlo alla prova. Si comanda col joystick, quindi dobbiamo cercare di fare un lavoro abbastanza certosino la prima volta per creare la nostra mappa. Cerchiamo di stare più vicino ai bordi del giardino e poi praticamente noi
dovremo chiudere questo cerchio che sarebbe la nostra zona, il nostro giardino. Guardate, questo giardino è un giardino un po' una rogna questo qua, perché dobbiamo continuare a fare un zigzag completo perché ci sono davvero tanti ostacoli, però questo è un lavoro che si fa la prima volta. Una volta che abbiamo fatto la nostra bella mappatura siamo a posto per la programmazione, per fare i nostri tagli giornalieri, settimanali, con la frequenza che vogliamo. Guardate lì per esempio che c'è una sorta di gradino di ostacolo e si comporta come un piccolo carro armato davvero. Ok, abbiamo finito praticamente il tracciamento della prima zona. Adesso chiudiamo questa e poi passiamo alla seconda zona. Siccome il giardino è molto grande, ho deciso che si suddivide in zone di taglio differenti, alcune unite da corridoi, perché per esempio vedete qua davanti ci sono gli autobloccanti e una parte del giardino e dall'altra parte, quindi questa qui sarà la parte in cui il robot andrà dall'altra parte del giardino passando con le lame spente e farà solo lo spostamento all'altra zona di giardino. Ci spostiamo nella zona maledetta, quella striscia separata dal giardino, e creiamo la seconda zona che poi verrà unita da un corridoio. Questa è una delle tipiche situazioni complicate, vedete, una striscia separata, oltretutto sconnessa con degli avvallamenti. Vedete che comunque questi ostacoli qua, vabbè, se li mangia è in grado di fare di molto peggio. Ok, abbiamo chiuso la seconda zona di taglio. Adesso creo il corridoio, cioè il punto di passaggio, un corridoio virtuale per unire queste due aree di giardino. Quindi adesso io da questa area entro nella seconda area e lui farà sempre questo percorso quando verrà avviato per i tagli delle diverse zone. Adesso è tornato alla base di ricarica dopo aver creato le nostre due aree separate e dal menu dell'applicazione possiamo vedere tutte le varie impostazioni di taglio. Quindi c'è la velocità di movimento, quindi la velocità di avanzamento del robot, l'altezza di taglio che va dai 30 mm ai 100 mm, vi dico anche la velocità di movimento, va dai 0,3 metri al secondo al metro al secondo, velocità della lama eco standard, potenza turbo, quindi anche qua abbiamo la regolazione della potenza del taglio, rilevamento ostacoli nel canale, abbiamo possibilità di selezionare smart o solo contatto. Solo contatto si attiva solo se urta qualche oggetto, smart attiva tutti i sensori, videocamere, sensori ad ultrasuoni, sensori all per rilevare gli ostacoli anche con l'intelligenza artificiale. Insomma, tutta una serie di impostazioni. Noi adesso però finalmente facciamo partire il robot e facciamo un taglio. Quanto lo facciamo? 30? Sì. Così corto? Cortissimo? No, dai, fai un pochettino di più. Facciamo 40? Yes, va Facciamo bene. 40, dai. La cosa molto interessante è che la videocamera è visualizzabile dalla applicazione, quindi ci può fare anche una sorta di videosorveglianza, possiamo controllare il taglio da remoto anche da lontano. Ovviamente dobbiamo avere la copertura del wifi su tutto il giardino.
Ecco, qua abbiamo già un ostacolo importante. Qua c'è un tronco che è stato, cioè la ceppaia di un vecchio tronco, e c'è un buco. L'Aimov è finito dentro, ma a quanto pare è decisamente disinteressato dall'ostacolo. Lo ha assaggiato, ha capito che non si poteva tagliare lì dentro e ha cambiato traiettoria e lo ha evitato, e quindi continuerà a evitarlo e proseguirà il suo taglio normalmente. È anche molto silenzioso. Adesso mi sono messo davanti all'Aimov, ovviamente mi ha rilevato, gli stiamo creando un sacco di ostacoli e adesso vedete mi sta girando intorno in questo spazio così stretto. Vedete, mi ha evitato e ha ripreso il suo lavoro. Questa è l'area più ripida del giardino e adesso facciamo un test per vedere se il robot si arrampica bene. Fallo andare pure. Facile. Direi che può fare di molto peggio. Questo Aimov One Plus è a mio parere il miglior robot tagliaerba in circolazione per quanto riguarda proprietà vaste, complesse, separate, con grandi pendenze e con un terreno anche difficoltoso, con rametti, piccoli ostacoli o anche grandi ostacoli. È un robot molto intelligente, ha praticamente tutte le funzioni che si possono desiderare, compresa la videocamera che si può visualizzare dall'applicazione, tutti i sensori, cingolato anche, quindi non rovina nemmeno il prato nei punti più critici in cui si deve arrampicare, cosa che magari gli altri robot tendono a fare, quindi tendono un pochino a scavare. Quindi a mio parere assolutamente promosso. Vi lascio i link in descrizione, controllate sempre perché potrebbero esserci eventuali codici di sconto o offerte. Ringrazio l'Aimov e ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti da Luca, alla prossima.